Amici della Youngest, buon weekend e ben ritrovati. Siamo con Elisabetta Nicola, presidente della Proloco di Cervignano del Friuli. Buonasera. Ben ritrovata Elisabetta, so che c'è un'estate indimenticabile a Cervignano del Friuli al Parco Europa. Cosa sta accadendo? Vedo e leggo tanti eventi. Praticamente un'estate ricca di eventi, non solo a livello culturale ma anche musicale, teatrale. Insomma, un insieme di eventi che luglio e agosto caratterizzeranno il nostro Parco Europa. E non ogni sera, ma 1 o 2 serate a settimana ci sarà sempre un evento che porterà molta gente, come è successo finora, al Parco Europa. E abbiamo avuto Briciole d'Arte come gruppo teatrale, abbiamo avuto numerosi gruppi musicali e questa settimana avremo giovedì la banda fondamentale di Cervignano. Tanti eventi che si rivolgono anche a diversi target. Usciamo per un momento dal Parco Europa, che sarà il fulcro un po' degli eventi di quest'estate a Cervignano del Friuli, ma andiamo all'interno di Villa Chiozza, che si trova in una frazione di Scodovacca, se non erro, comunque siamo sempre all'interno del comune di Cervignano del Friuli, perché parliamo del Refosco. Di che cosa si tratta? Cosa c'entra il Refosco con Villa Chiozza? Praticamente siamo arrivati alla 7ª edizione della festa del Refosco dal Peduncolo Rosso, nata in Villa Chiozza perché appunto Villa Chiozza è la casa madre, diciamo, del Refosco, ovvero c'è un antichissimo vitigno di Refosco che fa parte del consorzio di Cormons e quindi si è voluto associare le due cose, anche perché Refosco è il vino caratteristico della Bassa Friulana. Infatti viene promosso dal consorzio Vini DOC Aquileia, che sarà partner del nostro evento appunto del 31 luglio presso la Villa Chiozza di Scodovacca di Cervignano. Ecco perché siamo radicati proprio col cuore in questa villa, sede di Promoturismo FVG, che ci ospita ogni anno, e quest'anno abbiamo cambiato anche data, perché di solito si faceva i primi di settembre, ma siccome le aziende vitivinicole che vi partecipano erano sempre un po' con l'acqua alla gola per via delle vendemmie, abbiamo voluto anticipare per avere con maggiore tranquillità il servizio appunto che queste daranno alla manifestazione. Ecco, ci spieghi un po' come funziona? Certo, allora la manifestazione si svolgerà dal tardo pomeriggio fino a sera inoltrata. Ecco, ci saranno 9 aziende appunto facenti parte del consorzio Vini DOC Aquileia che esporranno i loro vini, in primis ovviamente il Refosco, ma avranno anche vini bianchi e altri vini rossi. Ci sarà una degustazione, ovvero l'ospite entrerà in Villa Chiozza, al costo di 15 euro avrà un calice e la sacca, potrà bere illimitatamente in queste 9 aziende, in più avrà 3 assaggini di food presso un altro stand che sarà della Friccheria al Cavallino di Strassoldo. Detto questo, ci saranno anche le degustazioni guidate, ovvero all'interno di un altro stand ci saranno 3 momenti in cui verranno associati dei vini particolari, che non sarà proprio Refosco ma anche altri, a dei cibi particolari che uno chef, Giorgio Ruggeri, presenterà abbinando appunto questi vini. Saranno comunque queste degustazioni guidate a prenotazione obbligatoria, essendo 16 posti all'ora disponibili. Certo. Per il resto è tutto entrata libera, ecco. Poi la sera ci sono anche degli intrattenimenti, se non mi sbaglio, però prima di accennare questi spieghiamo che le degustazioni sono abbinate a delle pietanze, a dei cibi, anche per far risaltare le varie qualità di Refosco, se così si può dire, insomma, perché ci sono diverse cantine, quindi ognuno avrà il proprio carattere, quindi servirà appunto a migliorare, a dare un valore aggiunto a questa degustazione. Stavamo dicendo che dopo, verso le ore 21, cioè alla fine, c'è anche un intrattenimento, giusto? Certo, quest'anno abbiamo un intrattenimento comico con Laura Formenti, una comica che viene proprio da Italia's Got Talent, che ci farà un'introduzione alla vita del comico dalla fine all'inizio praticamente. Sarà una storia un po' particolare che lei presenterà, si chiama Per essere un pugile. E quindi è una storia un po' particolare e non svelo niente perché è veramente divertente. Quindi, comunque, ricordo che l'entrata è libera, non c'è prenotazione, ovviamente si rispetteranno le normative anti-Covid, distanziamento, igiene, dove c'è
Dove non c'è la possibilità di distanziamento, ovviamente la mascherina, quella è d'obbligo. Certo. Ricapitoliamo, c'è l'ingresso a pagamento per la degustazione, Esatto. però uno può arrivare anche dopo, verso le ore 21, a vedere lo spettacolo comico, e ovviamente in questo caso non serve il biglietto d'ingresso. Molto bello il tutto all'interno di Villa Chiozza, ricordiamo quando, cioè il 31 di luglio prossimo. Dico bene? 31 di luglio dalle ore 17:30 in poi. Perfetto, rientriamo al centro di Cervignano del Friuli e andiamo al Parco Europa. Subito dopo c'è un altro grande evento che sarà uno degli eventi clou sicuramente di questa indimenticabile estate al Parco Europa Unite di Cervignano. Di cosa si tratta? Certo, il 5 agosto la Proloco ha voluto realizzare uno spettacolo che era un po' nei ranghi della Proloco negli anni passati. Quando avevamo in gestione il parco abbiamo portato Pubelli, di Scintilla di Colorado, abbiamo portato Impastato. Quest'anno abbiamo portato questo duo comico che si è rivelato più un'amicizia forte tra i due ragazzi, che sono i Pampers. Il 5 agosto, grazie alla manager Simona Visinoni, avremo tra noi i Pampers, questi due ragazzi fenomenali che in queste 2 ore ci faranno morire dalle risate. L'entrata è a pagamento, 5 euro, è un piccolo contributo che chiediamo per la Proloco per le spese vive, e quindi in questo caso la prenotazione è obbligatoria, sempre tramite i canali social della Proloco oppure presso la sede in Piazza Unità d'Italia numero 4 Cervignano. Intanto durante l'intervista o soprattutto alla fine c'è proprio prima dei nostri saluti la pagina, come la chiamo io, dedicata a tutte le info e le prenotazioni, perché chiaramente c'è molto lavoro da parte della Proloco dietro questi eventi, e quindi naturalmente c'è anche un'organizzazione, c'è una prenotazione che chi vuol venire deve assolutamente seguire anche in modo rigoroso, perché ci sono poi delle regole alle quali bisogna stare attenti, che sono ovviamente relative al Covid, quindi sono per la nostra sicurezza. Andiamo avanti ancora, perché la Proloco non lavora soltanto d'estate o d'inverno con i mercatini di Natale, ma lavora anche tutto l'anno, anche negli altri mesi. Cosa succederà a settembre? Poi, se vuoi accennare qualcosa anche per Natale, noi siamo qua, prego. Allora, come ogni mese, la Proloco la prima domenica del mese organizza il mercatino dell'usato in Piazza Indipendenza, quindi questo è un appuntamento fisso che, a prescindere dal tempo che ci sarà quella domenica, ma siamo sempre puntuali. Poi a settembre incrociamo tutte le dita e vorremmo riproporre il Cervignano Motor Festival, la fine di settembre, quindi 25-26 settembre, e questo evento che è saltato l'anno scorso per via del Covid, quest'anno lo vogliamo fare assolutamente. Saranno delle restrizioni fortissime, perché con i tempi che corrono, soprattutto negli ultimi giorni, vediamo che sempre di più ci saranno delle normative che verranno fuori anti-Covid, ma noi vogliamo che la gente torni un po' a vivere. Quindi il Motor Festival, questa esibizione amatoriale di drifting, rally, go-kart, è una maniera per riprendersi in mano ognuno la propria passione, perché alla fine questo Cervignano è un Motor Festival e la passione di piloti e quanti credono e vogliono i motori. Quindi noi proporremo questo. A novembre si spera anche San Martino, la classica fiera di San Martino di Cervignano, 3 giorni di giostre, Luna Park, di mercato, di chioschi enogastronomici. E poi Natale, speriamo di rivivere Natale e il Capodanno in piazza, perché veramente manca tanto. Noi chiaramente ce lo auguriamo. Sento Green Pass, sento vaccinazioni un po' a rilento durante l'estate, ma speriamo riprendano. Chi deve fare il suo dovere di cittadino lo faccia, perché poi ci sono gli organizzatori sul territorio come voi, pronti a farci divertire. Elisabetta, io ti ringrazio anche tutto il tuo staff, perché ci conosciamo da tantissimi anni. Buon lavoro e a presto. Grazie a voi, un bacio.